Recensisco qui per voi questo film con Robert De Niro e John Travolta. Robert De Niro nella parte di Benjamin Ford. E questa non è una critica moderata come quelle che leggevamo di Placido Beniamino. Ora, non mi ricordo se De Niro in questo film guida una Ford, oppure semplicemente un fuoristrada, il film talvolta sbanda. Don't take your guns to town. Falchi e cervi nell'imbrunir melanconico del favoloso Johnny Cash. Ash, in mezzo alla guerra, rancori da medaglie al valore. Armi a scagionarsi dal peccato del desiderio umano di essere uomini, polverosi cowboy. Nel panorama autunnale d'una tetra stagione dell'orrore che scalpita a ferir cicatrici d'una rimarginazione mai estinta. Pulsano le rabbie, il dolore non s'acchieta e per scacciarlo, appunto, Benjamin Ford, De Niro, va a vivere lontano dalla città, tra gli spettri ombrosi dei verdeggianti fiumi, le chiome vigorose del forestale buio, il suo lupo illude da mansire. Fantasma già morto, sangue coagulato in reliquie d'asceta roccioso, muro di zigomi lacerati dall'artiglieria e dalle trincee, sardonico morso alla sua anima ispirata, cullata dal tepore ad una insistente ballata e ingrigita perla di grinte stanche. Dracula, il vampiro dei suoi sogni perduti, essiccati da sua stessa pelle martoriata, raggrinzita nelle iridi coriacee di Emil Kuvaj. Un serbo nella sembianza impossibile d'un Travolta sospirante, gracchio sporco e disillusione ogni battito della sua nera barba. Occhi sibillini a trangugiare amarezza, a sputarla in catarsi di labbra rossissime. L'erta vanità del suo cuore spento, ad apice d'infernale bocca dentata, ora carnivora. Un mostro gigantesco e minaccioso. Rispunta da un fascicolo nascosto un volto conosciuto, Benjamin quasi Quartz, Brando. Ma Emil conosce il tenebroso Benjamin e non viceversa, nonostante si siano sfiorati in un attimo fatale e omicida, come ci ricorda il titolo. Dissolvenza e una rigogliosa ancestrale baita, scandita dalla notturna ed epica colonna sonora di Christopher Young. Ispirato come un'aquila, come un cacciatore acquatico delle emozioni distrutte, risorte in lucentezza glabra, divinatoria agli arcani incanti dopo le piogge e i tormenti esistenziali. Non v'è più vita in Benjamin, crepuscolo d'affetti che ha bruciato anche l'ultimo elettrico, suo esserci in suo figlio amato, che non vede e non vuol più però vedere da anni. Che cattura per sporadico effimero trancio di scossa, roco inabissato nella notte più profonda. Ludro il bosco si sbriciola e fuscia in una vendetta ad asserragliare il nemico di tutta una vita, o solo un alibi per andare avanti. Fortuitamente, Hamel si trova dalle parti di Benjamin, un solito guasto al motore. Te lo riparo io. Buona serata, copriti, fa freddo. In giro ti daranno ospitalità, ma le gocce di rugiada colan violente sotto la luna fosca. E Benjamin ci ripensa. No, non può abbandonare un forestiero nel bel mezzo della tempesta. Creperà assiderato o sbranato da qualche bestia. Ingrana granitico la marcia indietro, accorre in suo soccorso, gli riscalda la cena. Fra una chiacchiera amena e il teutonico liquor amarognolo, Jägermeister, logo centrale da Deer Hunter, indelebile. Marchio di fabbrica nella citazione di un colpo solo, un colpo solo. Non scolartela in fretta, ubriachiamoci da saggi bracconieri della nostra pellaccia. Ci siamo salvati dall'orrore. Ci eravamo imbarcati fra gli squali della nostra purezza. Siamo induriti, ma sopravvissuti. Good night and good luck, my friend.
Il domani o il passato, però, non muore mai. No, lenirà. Lenirà. De Niro. Frecce troppo appuntite, una dinamica balistica d'un Cristo flagellato, oggi orso delle nevi, che riscocca furioso. Attento, Benjamin, sei invecchiato. I riflessi sono un po' arrugginiti. Emil Miglio è più giovane. C'è anche Milo Ventimiglia, vabbè, è più giovane, grande, grosso e carico di rabbia mastodontica. Vuole ucciderti lentamente. Ci sei arrivato tardi, sai. Entrambi esperti, tu maestro quasi alla Rambo, in un deniro più credibile di quanto l'anagrafe potrebbe far sospettare. Scaltro di smorfia dentro il licantropo, ancora scattante, veloce, di mira freddissima, incuneato nella grotta dei peccati. Una bella sfida, interrotta da qualche ingenuità o frettolosa, sdrucciolevole trama, con alcuni buchi e tranelli. Archi, sbronze a macellarvi, cascate schiumanti, fiotti nervosi da schiacciasassi e il macigno della colpa. Ammazza il bastardo, non graziarlo ancora. Prima di sparargli a salve, siamo entrambi vittime scarnificate, ci dici perché rapiti dei polmoni vitali, quasi un rallenti, a fermare in primo piano De Niro, martellante di monologo più emblematico d'una revisione storica giocata d'approssimazione retorica, meno propagandistico del previsto, raggrinzito in cerea capigliatura argentata ed occhi innervati nel pianto singhiozzato, commosso in gola. Sta sorgendo l'aurora, guardami negli occhi, amico nemico fratello, torniamo a casa. Abbiamo entrambi imparato la lezione. Si può morire dentro, ma possiamo e dobbiamo respirare, rinascendo. Crepitar perché non del tutto morti. No, no, anzi. Dai, goodbye, da amici. Lottatore è un caldo abbraccio di anime spezzate per nuove lietezze e abbrezza del rinnovato finalmente mattino. L'ho visto oggi pomeriggio in lingua originale attraverso YouTube, ove è già disponibile. Se l'avessi firmato come inizialmente stabilito, John non l'ho ottenuto. Forse sarebbe stato un grande film. Max Steven Johnson, comunque, nonostante molte stroncature in madre e patria, il suo background Daredevil cecchissimo e inguardabile, confeziona una decorosa avventura più vera di quanto si poteva immaginare. Anche se ripetiamo, lo falsa un po' gli accadimenti reali. Ma in effetti la sceneggiatura Blacklist è buona, schiacciata e traballante solo per colpo dei limiti commerciali imposti dalla Millennium Entertainment, il cui capo questo qui, Lennon. Perché propugni il motto taglia a cucina, non aggiustarne va perfezionato nulla, e Johnson si limita così arbitrariamente da Chet a un compito svelto, discreto, che sbava quente in un paio di scene marchiate in forte truculenza e senso spettacolare un po' monodimensionale, poco sfumato e poco dilatato in una narrazione compressa per le facili immediatezze di massa. Un film che, se diretto da man più maestra, poteva magnificarsi in poetico gelido canto dei cigni. Allora perché... 4 stellette. Sì, questo è il mio voto. No, no. Non è pessima condotta. Una buona direzione. Eh sì. Perché nell'insieme è efficace, ha momenti appassionanti, regge la tensione, reggono benissimo il grande Bob e un travolta bravo, simpatico. E stronzi tutte e due, eh no? E tiratori scelti, tant'è che appena uscirà nelle nostre sale, me lo risparerò. Una recensione, come al solito, firmata da Stefano Falotico. Falotico. Di mestiere non faccio l'ottico. Di mestiere sono artista. Don't take your girls to town. Don't take your girls to town. Don't take your girls to town.